così? Mamma, mi hai fatto venire il nervoso addosso. Come sarebbe il nervoso? Con tutto questo da fare, gli dai una tale importanza. Io non ti capisco, Laura. Ogni volta che ti preparo una cosa simpatica, fai la musona. Guardati un po' adesso. No, un momento solo, un'idea. Che altro c'è? Mamma, che fai? Sai come li chiamano? No. Dolce in mezzo. Tu li metti? No. Come? Sì. Perché fare? Perché, triste, ma è mai vero, hai il seno troppo piatto. Ma mi fai sentire come se stessimo mettendo una trappola. Laura, tutte le fanciulle graziose sono una trappola. Una graziosa trappoletta. Così le vogliono gli uomini. Oh, si guardi adesso, madamigella. Carina così non lo sarai mai più. Adesso farò io un po' di toiletta e sbalordirai a vedere tua madre. Ti faccio vedere io adesso. Farò una rentrée da andare in estasi. Ma come farai, mamma? Trattieni il tuo odore paziente. Vedrai cosa ho risuscitato dalla vecchia messa panca. In fondo, la moda non è poi tanto cambiata. Ammira tua madre. Questo è il vestito col quale condussi tuo figlio. Vinsi due volte la gara di ballo a Sunset Hill. Lo indossai in primavera al ballo del governatore a Jackson. Vedi come volteggiavo per il gran salone, Laura. La domenica non mi tengo per i miei corteggiatori. L'avevo il giorno che conobbi tuo padre. Quella primavera ebbi la malaria. Ogni giorno avevo qualche linetta di febbre, nulla di grave, ma abbastanza per darmi sofferenza e un po' di vertigine. Fioccavano gli inviti, feste per tutto il delta. Stai a letto, mi diceva la mamma, hai la febbre. Ma io niente, prendevo il chinino e andavo. La sera balli, pomeriggio lunghe, lunghissime passeggiate, merende di campi, che gioia. Che splendore, la campagna di maggio. Come un merletto di caprifogli, tutto in tessuto di giunchiglie. Fu quella primavera che andai pazza per le giunchiglie. Le giunchiglie erano la mia ossessione. Mi diceva la mamma, tesoro, ma dove le metti? Non c'è più spazio per le giunchiglie. E io continuavo a portare altre giunchiglie. Dovunque, in qualunque momento le vedevo, gridavo, ferma, ferma! Ho visto le giunchiglie. I giovanotti mi aiutavano a coglierle. Alla fine inventarono anche un proverbio, Amanda e le sue giunchiglie. Poi alla fine non ci furono più vasi, tutto lo spazio era pieno zeppo di giunchiglie. Ah, non ci sono più vasi, le terrò io le terrò. Poi conobbi tuo padre, malaria e giunchiglie. Poi questo ragazzo. Spero che arrivino prima che cominci a piovere. Ho dato a tuo fratello i soldi per accompagnare il signor O'Connor col taxi. Come si chiama? O'Connor. E il nome? Non mi ricordo. Ah sì, che stupida. Era Jim. Jim no.